No, si, si, mi chiamo di sentire le bestecche, è meglio di se no. Sì, però, bisogna farlo. Anche Finocchio ci può dire, lo sapete. Finocchio Finocchio ci può dire. Che cade meno. Ragazzi, provi alla sfida allora. Sì, provi. Ammo. Sì, provi. Grazie a tutti. Sì, provi. Sì, provi. Sì, provi. Sì, provi. Sì, provi. Sì, provi.